Sì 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 Au pán Sì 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 Passi a lavorare il colchone che fanno i garage. Mi pare, mi pare, mi pare. Vai, ti agarra un po' di. Tuole, mi pare. Tuole, mi pare. Pa, pa, da. Tuole, mi pare. Mi pare, mi pare. Tu pare, mi pare. Che ti è piaciuto. Che ti è piaciuto? Papa, mi pare. E l'ai saputo, mamma? Pagion? Mi da pa, che ce ce paaa! Che ce ce? Che ce ce paaaa! Mamma! Suntime! Mamma, la platà, sì? Mamma, che ci... Eheeee! Mamma! E, papà! C'è una brutta, andate! Ah, lei mi è inojada? Lei mi è inojada? Puchino! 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 Quien è questo bebe? Quien è questo bebe? Quien è questo bebe? E ora lo bebe inoja Quien è di cantare il passaggio del bambino? Canta il passaggio del bambino! No, Pau, si sta la bebe! Sta la bebe! Sta la bebe! Va a cantare il passaggio del bambino! Ah! Pau! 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 Puta! Pau! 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 Sì, è bello.